Ciao bello! Bello! Animale Animale è iniziata finalmente la quarta stagione su Fortnite e sono usciti dei gameplay assurdi troppo belli e troppo divertenti e... oh oh! Abbiamo anche battuto il nostro record di kill Buona visione! Ci siamo! Tutti noi possiamo essere dei supereroi Bella più ragazzi e ragazze sono Anima e bentornati in questo nuovissimo video Siamo finalmente nel primo video della terza stagione di Fortnite e già si balla! Attenzione! Noi ci siamo travestiti da supereroi ma non abbiamo perso lo spirito goliardico da veri ballerini Come potete vedere è cambiata tutta l'interfaccia siamo qua con Vincenzo per provare un sacco di cose nuove Soprattutto per distruggere i nemici Sì quello penso non sia mai cambiata come regola Vedrete un sacco di cose nuove Adesso scendiamo giù in campo che ve le svelerò Ho capito che il meteorito fa incazzare tutti C'è nel senso ha fatto spaventare scappare tutti ma cazzo non c'è veramente più nessuno Ma con cosa stai fatta? Si vede tu che ti sembra che ti gratti la schiena con il fucile a pompa Sanno tutto eh? No zio ti sei dato la pozione No ma comunque funziona Il salto con la... La pallina qua che non cazzo a te Si addizionano Io sto provando a beccare uno con il fucile da caccia ma... Se ti ha due E' bellissimo Quello sopra l'ho ucciso? No no l'ho ucciso quello sotto Sanno due sopra Madonna se lo prendo al... Così... Implodo Sotto due Arrivo eh? Cioè guardo Ok Atterrato Ragà non ho utilizzato comunque il... Oh cosa? Oddio per un attimo... Ti giuro che per un attimo sono stato tipo strabicissimo Ho letto 71 colpi di lanciarazzi invece che si 17 Questa sembra quando non ti lavi tipo da una settimana e mezzo Che c'hai tipo l'allone di puzza che ti vede L'allone di puzza che ti parla Si si è quella che ti tene su... Oh bella ziii Guarda gli scherzi dove cazzo sono? Ma poi sono ancora 20 persone Ci sono 10 team eh Occiolo Occiolo Vabbè allora facciamo così Oh I desasso Ok yards Asperta che faccio qua così No Dove non salire Mi ha fatto cadere Una terra L'altra è tua Sopra Siamo Si Dove? Lala, dove sta arrivando? Ok, vabbè, l'ho colpito Ma che è tu? Eh, non l'ho... Ma va sempre là, butta Oh, ah, era sotto, merda Si butta? Oh, 12, 87 Sì, sono arrivando altri, hai seguito? Dov'è che sono? Sud Eh, ma continua... Rompi, rompi? Eh, sì, sì, vado a buttare qui Ok, ho provato uno, scopo Eccolo Quando partono i colpi così da kamikaze, godo Qua ci sono... Oh, what the fuck? No, io, io Ok, mi diverto a fare il doppio buco Madonna, a rugarmi, ne hai fatto... Impanicare Ah, per sinistra Sto sparando, ok Non li vedo, quelli di sinistra, però Ah, ce li ha... ok Guarda, c'è un po' Non mi sali, se li Sotto, sotto, lo vedi? Ma che è sotto Ok Giusto è uno a terra Solo questo, ti manca Ok Minchia, glielo Va colpita Curati, che stanno vedendo gli altri Ok Oh, no, ti dovo una mano? Eh, morto, morto Lo ci sei Ok Allora mi curo Sì Stanno arrivando Aspetta, qui sto curando Cazzo, avevo il cecchino Sì, sì, va il cuore di cura Avevo il cecchino e lo prendevo, magari Oh, l'ho preso, l'ho detto Sono un cacchio di campione No, no Fallo cadere, zio Eh, aspetta Ok, l'ho ferito Allora, non vedo l'altro Piova, è più indietro E l'altro era qua, tipo davanti Non ricordo male Eccolo là Ma cosa sta facendo? Sto facendo Fazzito Oh, però ho poca vita io, eh Dove c'è? E fa niente, vai Non è l'unione, non lo sa E poi è andato pure con il lancio missi Eh, non ho più colpi Bello Ci ho provato No, ehi Occhio, occhio, arriva, arriva Cazzo, mi ha preso bene Questo qua, mi ha preso bene Ammetto Cioè, nel senso, ci siamo scambiati dei bei colpi La maledizione delle 9 kill, comunque Eh, sì Rimane Bella grande Sei andato davanti, eh Ok, mi sono un attimo alzato, eh Un attento, però Se la cazzo è male Ok, un attimo Ok Ok, un attimo, ok Sto cercando di confonderli un po' di Per capire dove sono Ma non sono Te ne butti una terra Eh, guarda Max, guarda, ti dirò Fatto, fatto Iniziava a diventare un po' Incazionata come cosa Vai, vai, vai Bravo No, no, l'ho ucciso, cazzo No, no, non l'ho ucciso No, vada, che sbirga Cazzo, mi ha preso bene Quello che ho ucciso si chiama Banana Storta Ah, ah, ok Mi sono fatto Ok, benissimo Banana Storta l'hai ammazzato tu Questo come si chiama A cocomero Rotondo Gigi Ciao No, è rimasto Eh, vabbè No, no, è riuscito Oh, adesso lì è Lì è, scelto, scelto Ok Ah, no, questo qua non si chiamava Cocomero Ah, banana Torta No, no Perfetto, beh Come parte di riscaldamento Era carina Wow, che bello Adesso ci sono anche Tutti i nuovi sfondi Prepartita Che poi in realtà Ormai durano veramente pochissimo Non durano più niente Meno male Hanno benissensato moltissimo I caricamenti Vincenzino Io vorrei fare come i cinesi Fotografare il cratere Andare subito a vedere Le cose belle Che sicuramente ci cadranno 150 miliardi di persone Ma vabbè Se non sbaglio Da qualche parte Ci hanno detto che c'è anche Tipo la villa di Batman Con una roba figa Da vedere sotto Allora, laggiù ci sono Tutti così violati Eh, vediamo di prendere Un'arma, per favore Una Meno una No, questo No, è un medikit No No No, perché L'unica cosa che ho visto È un medikit No Dimmi che Bene No, non è una gara Siamo supereroi Aiuto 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 No, quello è un pompa No, lasciamolo No, me l'ha rubato Merda No, due scudini Ho trovato due scudini Evviva Oh yeah Hai No Sono porte È un fucile a pompa Apri Oddio Questo è quello che ti merito Scusami Oh mio Dio Raga Sono arrivati i militari Sono arrivati i militari A picchiare Ci sono arrivati Dove sono? No Ti prendo Ti prendo Ti prendo Ah No, perché ha messo lo scudo Oh Ciao bello Tiè, tiè Guarda chi cazzo è il supereroe Ya, ya Psst Oh Che cazzo è successo Una a destra Aiuto Ripo Ripo Oh Esci, esci Guarda a destra Oh Aiuto No Sì Oh Madonna mia Oh mamma mia Che fatica Oh merda Bene Non l'ho colpito per un colpo Oh Oh mio Dio Oh merda L'ho mancato Oh Che cazzo è andato? E' dietro Madonna L'ho mancato L'ho mancato di niente Fai una scala qui Trova Dov'è? Ho solo quattro colpi di pompa Sotto a destra Ok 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 Cazzo sei Marrano Mo' entra dentro Lo sapevo Non l'ho intortato Non l'ha più capito niente Sono confuso Così confuso Da colpirmi da solo Ok Ah perfetto Un po' di roba Yes Come sta andando Papa Vincenzo Sto giocando bene? Meglio di me Ho un po' paura Perché non ci sono bene Non c'è niente qua Sì Ho stato Sì Oh yeah baby Oh my god Yeah Baby vive vive Si torna in pista baby Sta a vedere Adesso faccio tutta sta cosa Uè uè Bella bella E poi arriva Il primo scontro Crepo Allora magazzino muffito Ciao E E Distrutto Perfetto Ok La forza è con me E anche l'alone di pulsa Sempre Guarda che figata Mica le prendo tutte Le prendo Le collezioni Come i minerali da piccolo Raga ma c'è una cassa Questa non si può prendere Questo No vabbè Ma si è un troll per forza Perché questo non lo puoi Aprire Cioè non lo puoi Ma Dove di qualche entrata Vincenzo No Mamma se mi senti Lassù in cima Tirami via il camioncino Comunque è la tipica base Di quelli proprio Dei militari Che arrivano E dicono Qua c'è caduto Il meteorite In zona nostra Carico Pusho Eh a questo punto Si Giocatela Yeah Yeah baby Come here Ah però Li ha già costruito Intorno l'amico Si Anche perché sono due team Vai di shot No No si Si Stiamo andando un altro Dove Sempre a diritto Vedi a destra Dove dove Eccolo Eccolo Ci sfuglia a destra Sinistra Sinistra Ah calma Scusami Non capivo Te lo giuro Non stavo capendo Attento che ti stavano caricando Veramente Si Se non ci voglio si Arrivo Io chiudo la porta Non faccio entrare Gli sconosciuti Vai con il lancio Missili Ma si è buttato Quello Non volevo sapere Non volevo sapere Niente Veramente Ma se li vado sopra Eh no Ti fanno cadere E muori Oh l'ho terrato Ah da dietro Eccoli Sinistra No No l'ha curato Cazzo Non ho Che be Che figata però Madonna che ho fatto Un disastro fatto Abbiamo visto il craterino Abbiamo fatto tante kill Buttiamoci a Pinnacoli pendenti A sto punto Ritorniamo a casa Ritorniamo a casa Anche se è un pochettino distrutta Perché in giro per la mappa Ci sono tutti I craterini I buchini Non è più come una volta Meno male Forse è un bene Che non sia più così Si Ok Ho trovato anche un medikit Vai Torniamo a spaccare Tutte le nostre bellissime librerie E via C'è il beverone Ce lo diamo? Vai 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 Ce lo diamo Ce lo diamo Ok Qua Qua Che è atterrato Dakar Dov'è l'altro? Ma c'è Ma c'è Oh Sopra Oh Di dietro Di dietro C'è lì Di dietro Ma c'è un altro Quello è scappato Ci sono scappati tutti Uno è andato in questo palazzo Un altro da me Ah è qua Ha ferito questo Ok Morto morto Oh merda Vai vai lo voglio anch'io Lo voglio anch'io Mamà Andiamo Oh madonna Mamà che figata Che cazzo di figata Dove sono i bastardi Qua Da sotto Sotto È andato Ok È uscito dietro Destra Come? No Da me Arrivo Vai che tu È andato Oh merda Vai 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 No Mi sciotta Aveva preso il salto migliore Continua Saltava meglio di me questo Il problema è proprio quello che Una volta che smetti il salto lungo Non ti trovi più con quello che facevi corto E quindi è un casino Ecco adesso ti direi che se non c'è più nessuno Potremmo anche tranquillamente Prendere i cosi e scappare E andarcene Eh sì Andare Dove possiamo andare Tipo sul lago Sì andiamo qua La potenza Ne prendo un altro Tutti li abbiamo presi Così loro Non ne hanno più per scappare dopo Ma non so quanto dura sto cosa Ma se poi Finisce A me è finita Ah ok Ah no è finita anche a me Eh se finisce in volo Non lo so Sì infatti ho paura Perché Oh ce l'abbiamo qua Ce l'abbiamo qua ASS Ma che sei tu Avanzi con la base Non salire più Ok Dovete morire marrane Rrrrr Remonos Dove è finita Aspetta che è qua sotto Sì sì Wow ormai ragazze Arrivano dei gameplay È vero I balletti I balletti Sì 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 Amici Dove sta salendo già Ma non è tutto No No va prenda tranquillamente Ok sono già scesi Occhio Ma dove sta Quello è dietro Quello è dietro Oh cazzo Oh cavolo Cavolini Non l'avevo visto Ok un attimino Ok Capiamo questa sotto Vai arrivo No scendi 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 Ok Non lo vedo Dove è finito Vieni qua Sali con me Arrivo papà Sto sparando Vai spara Sta sotto Ma cosa sta facendo No Ma quanta vita Aspetta aspetta Che c'è uno All'altro di qua Ok Ok Terrato Ti finisco questo L'altro L'altro Stava a nord est No ecco Lo est Non lo vedo però Sotto Ah non so Sto spessando È sceso Sì Wey Ma hai scassato già la wall Allora Ando stai Fratello Ma che cazzo sta succedendo Ma hai rotto le palle Rambus è incassato Ma hai rotto le scatole Che fatica Ma non è che sono Dal magazzino muffito Cioè ormai Magazzini mezzi muffiti Perché sono mezzato 21 persone Andiamo aggressive Zio Sì Dai che sono 5 kill Non esiste ancora Per i 9 kill Come massimale Ma sono 3 team Quanti? 3 Io non Da questa distanza Non vedo Orco 2 Sper Oh sta salendo Occhio Caduto uno Fatto male Vesta sopra E non scendere Mi pare che non li vedo Eh si sta male Adesso Ok ho ucciso uno Bravo Ma con altre Sì sotto di me Arrivo Eh si stanno nasceando Oh qui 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 Arrivo arrivo Mi ha fatto malissimo Vengo l'arma Aspetta che scende Coprimi È caduta È caduta Vai tranquilla Puscelo Sto a sinistra Sinistra Non lo vedo più Ok Ucciso Ucciso Cazzo L'ho buttato giù No è un cecchino Camper Vengo vengo No zio Vai vai Spara Non mi spara No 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 Ok Copri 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 Vai dietro Vai vai Risaliamo la montagna Di nuovo Risaliamo su Sì Eh vabbè Ma Che cazzo O è un campione Questo Vabbè Capito Questo qua Capito C'è da aver paura Questo qua Ok l'ho buttato Uno Merda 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 Sono ancora Full safe Vai Vai Vieni Vieni Sto andando Sto stai combattendo Sì Spara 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 Aspetta che Qualedizione No veramente Sto salendo Eccoli qua Vai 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 Pusceli Ok Uno Qua dietro Qua da me Qua da me Come cazzo Eccoli No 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 Dove cazzo è Non lo vedo Ma vai che Fri Si è buttato Eh 30 HP ok è ucciso attenzione manca la kill dove il nostro amico ha detto ah eccolo visto aspetta eh eccolo visto eh e con questa dopo tanto tempo che i pop car stavano in microonde mamma mia che figata record di kill battuto grazie maestro ti voglio bene passate al suo canale che sta in descrizione mi raccomando che ha appena raggiunto i 100.000 iscritti che lui se non lo sapete ogni volta che fa iscritti diventa sempre più forte tipo è un po' come magic blue che ingloba voi e diventa più forte si mangia tutti si mangia tutti davvero grazie a tutti per la visione per essere errati fino in fondo ovviamente vi faccio salutare anche dal gran maestro inchinatevi prego saluta si prego saluta si maestro faccio un saluto con quella voce sensuale lasciate assolutamente un mi piace per forza d'obbligo vi potete iscrivere al centro guardare altri miei due bellissimi video ai lati e non ci si becca ad un prossimo video stay angry stay animals